Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale. Oggi vi porterò con me in un racconto che mescola passione, fama, silenzi e verità non dette. Parleremo di due personaggi che hanno fatto sognare milioni di persone, che hanno segnato un'epoca nella televisione turca, ma che oggi si trovano distanti, almeno apparentemente. Sto parlando di Can Yaman e Demet Özdemir. Tutto ha avuto inizio su un set televisivo. Anno 2018, Istanbul. Una produzione leggera, pensata per far sorridere e innamorare il pubblico, Erkenci Kuş. Una commedia romantica come tante, almeno sulla carta. Ma quello che nessuno poteva prevedere era l'alchimia che si sarebbe creata tra i due protagonisti. Can, all'epoca già noto per altri ruoli, era il volto maschile forte, carismatico, selvaggio nel look ma controllato nei gesti. Demet, giovane, elegante, intensa nei suoi sguardi, riusciva a bilanciare ogni scena con delicatezza e determinazione. Fin dalla prima puntata, era evidente a tutti, qualcosa di speciale stava succedendo. Non solo tra i personaggi della fiction, ma anche tra gli attori stessi. I fan iniziarono a notarlo. Le riprese, gli eventi pubblici, le interviste, ogni occasione diventava uno specchio di quel legame che pareva superare i confini della recitazione. C'erano sorrisi che sembravano autentici, mani che si sfioravano anche fuori dalla scena, silenzi che parlavano più delle parole. E così, ben presto, l'opinione pubblica si divise. Erano davvero una coppia? Stavano solo recitando? C'era una storia d'amore segreta? Can e Demet non hanno mai confermato. Ma nemmeno smentito. Anzi, spesso si limitavano a frasi enigmatiche. Con Demet c'è un'intesa speciale, diceva lui. Can è una persona importante per me, diceva lei. Intanto la serie diventava un successo planetario. Tradotta in decine di lingue, vista in più di 50 paesi. I social esplodevano, migliaia di fanpage, fanfiction, teorie, analisi dei video e delle espressioni. Ma come spesso accade, ciò che cresce troppo in fretta rischia di crollare con altrettanta velocità. Dopo la fine delle riprese, qualcosa iniziò a cambiare. I due attori cominciarono a farsi vedere meno insieme. Prima sparirono le foto sui social. Poi arrivarono le interviste separate. Infine, il silenzio. Un silenzio lungo, carico di tensione. Nel frattempo, le voci non si placavano. Anzi, aumentavano. Secondo alcuni insider, tra i due ci sarebbe stato un litigio violento, legato a motivi professionali e personali. Altri sostenevano che Demet avesse una relazione segreta con un altro attore, e che Can l'avesse scoperto. C'erano anche quelli che parlavano di gelosie sul set, di pressioni da parte delle produzioni, di divergenze profonde sul futuro. Can, intanto, iniziava il suo percorso internazionale. Viene chiamato in Italia per uno spot pubblicitario, poi arriva la serie Viola come il mare. Diventa rapidamente un volto noto anche in Europa. Viene invitato nei talk show, ospite d'onore nei festival, paparazzato mentre cena nei ristoranti di Roma. Le sue storie con personaggi noti, come Diletta Leotta, alimentano ancora di più l'interesse su di lui. Demet, nel frattempo, resta in Turchia e continua la sua ascesa nel mondo della recitazione. Recita in drammi, serie romantiche, ruoli complessi. Dimostra maturità artistica e conquista anche la critica. Ma nonostante la distanza fisica e professionale, i nomi di Can e Demet continuano a essere accostati. Ogni post, ogni intervista, ogni riferimento viene analizzato. Un giorno Can pubblica una frase misteriosa. Alcune persone le incontri una sola volta, ma le porti con te per sempre. Internet impazzisce. Tutti pensano sia riferita a Demet. Lei non commenta, ma il giorno dopo posta una foto con una citazione simile. Coincidenza? Le teorie rinascono. C'è chi giura che si siano rivisti in segreto, chi afferma che si parlino ancora, chi spera in una riconciliazione artistica. Nel 2024, un'importante casa di produzione turca annuncia una nuova serie dal budget altissimo. I fan iniziano a sognare, sarà la loro occasione per tornare a recitare insieme? Nulla viene confermato.
Ma l'idea prende piede. La realtà, però, sembra più complicata. Secondo alcune fonti, Khan avrebbe posto condizioni precise per tornare a lavorare con Dimet. Non per rancore, ma per rispetto dei propri spazi. Dimet, dal canto suo, non avrebbe escluso l'idea, ma avrebbe chiesto tempo. E così, restiamo tutti in attesa. Nel frattempo, continuano a vivere le loro vite. Khan è spesso a Milano, dove si allena, studia copioni, partecipa a eventi. Dimet è tornata in teatro, un sogno che coltivava da anni. Eppure, c'è sempre quella sensazione che qualcosa rimanga sospeso. Come se tra loro non fosse davvero finita. Come se quel capitolo, apparentemente chiuso, avesse ancora una pagina bianca da riempire. E forse, è proprio questa incertezza a renderli così affascinanti. Non sono solo attori. Sono simboli di una generazione che sogna, che soffre, che ama e poi riparte. Sono la rappresentazione di tutto ciò che è imperfetto, ma profondamente umano. Grazie per essere rimasti con me fino alla fine. Se vi è piaciuto questo video, lasciate un like e iscrivetevi al canale. Presto torneremo con nuove storie, nuovi volti, nuove verità da raccontare. Alla prossima, e non dimenticate, a volte le cose più belle sono proprio quelle che non riusciamo a spiegare.